Poco sopra Magreglio, non toccato dal corso del Lambro, sorge il luogo più famoso di tutta la valle, il santuario della Madonna del Ghisallo, meta domenicale di migliaia di ciclisti che considerano la chiesa un autentico sacrario dello sport di Bartali e Coppi e che venerano la Madonna qui custodita come la loro protettrice. Da Magreglio a Barni, altra signorile tranquilla località della Valsassina. Il passo è breve, ma intanto il Lambro ha sempre più l'aspetto di un torrente, che va ingrossandosi ancora di più grazie all'apporto di diversi piccoli ruscelli, che sia da destra che da sinistra scendono dai vicini rilievi ad ingrossare le acque. In un ambiente piacevole e poco antropizzato, il Lambro prosegue la sua discesa lungo la valle, passando accanto all'antica chiesa di Sant'Alessandro, con il suo bellissimo campanile romanico, e raggiungendo l'Asnigo, ai piedi del Monte Megna, dove, costretto a passare in una stretta forra, schiumeggia fragoroso tra due ripide pareti di roccia. L'abitato di L'Asnigo si è sviluppato con andamento longitudinale rispetto alla valle, alle pendici del Monte Oriolo, sulla sponda sinistra del fiume Lambro, ed è attraversato dal torrente Lambretto. A sud di L'Asnigo, il fiume serpeggia allegramente nella valle, raggiungendo in breve asso, avvicinandosi alla località che dà il nome alla valle. Il torrente viene via via perdendo parte del suo aspetto naturale, a causa degli alvei artificiali che nel tempo sono stati costruiti per limitare i danni provocati dalle piene. Ad Asso il fiume incontra per la prima volta un ambiente fortemente segnato dalla presenza umana e dai tentativi dell'uomo di sfruttarne le acque a fini economici. Appena fuori Asso, il Lambro riceve da sinistra le acque del torrente La Foce, che nasce in Valbrona e che si getta nel nostro fiume con lo spettacolare salto della cascata della Vallategna, citata nel suo codice atlantico da Leonardo da Vinci. Due salti e il fiume è a Canzo, ma senza attraversare la bella località, che fa da porta alla Vallassina. Prima di arrivarci, piega verso sud-ovest, percorrendo un tratto di valle sempre più fitta di insediamenti produttivi, dove viene ingrossato dalle acque del torrente Ravella, che nasce alle pendici dei Corni di Canzo.
A fare di Canza una località turistica ambita fin dalla fine dell'Ottocento, concorrono numerosi elementi: la tranquillità e verdeggiante conca che la ospita, la vicinanza dei Corni di Canzo, meta di gite e palestre d'arrampicata per generazioni di rocciatori. Il vicino Lago del Segrino è ancora la fonte di Gaium, nota per la bontà della sua acqua oligominerale. Alcune vecchie ville, in qualche caso ormai cadenti, testimoniano dei tempi in cui la Verde Canzo era meta di villeggiature signorili. Tempi ormai lontani, mentre la Canzo di oggi sta cercando di trovare un faticoso equilibrio di un ambiente naturale che continua ad essere di grande interesse.